accettando la velocità delle decisioni, efficacia. Fatece largo che passiamo noi, sti giovanotti desta Roma bella. Chiedo alla politica, all'assessore Marinelli e al sindaco Marino. Lo stipendio medio, se così si può chiamare, di un archeologo italiano è intorno ai 10.700 euro, cioè quasi la metà di quello che è lo stipendio medio di un lavoratore italiano, che è intorno ai 18-19.000. Noi siamo il dato più basso in termini di percentuale rispetto alla media nazionale in tutta Europa. Questo governo non punta sul futuro del Paese e non punta sul futuro del Paese in varie forme. Io con un ricercatore di tipo A, che non mi costa praticamente nulla, risolvo tutto il problema dell'università. Lo rendo precario a vita perché la legge dice che non ha diritto a entrare nei ruoli. Finito quello ne prendo un altro che me lo porto avanti per un altro po' di anni. Aggiungiamo questo al blocco del turnover, quindi al fatto che io per ogni persona che mi va in pensione non assumo nuovi. Io ho risolto il problema dei costi universitari, ho risolto il problema di finanziare l'università. Allora non sto scommettendo sui giovani, e non soltanto su questo, su quelli che vogliono fare l'università, ma non sto scommettendo sui giovani neanche sul finanziamento dell'università. L'università l'anno scorso non ha finanziato i PRIN, che sono i progetti di ricerca di interesse nazionale. Io che voglio uscire dalla crisi non posso definanziare la ricerca, perché vuol dire che sto pensando di far diventare questo paese un paese di serie B rispetto ad altri paesi come la Germania, che invece finanziano la ricerca. Io credo che quello che ha detto la Corte europea sui precari della scuola sia un punto di partenza necessario. Per anni scuola e università si sono rette sul lavoro precario, quando non sul lavoro gratuito e sullo sfruttamento di cultori della materia, di dottorandi. Bisogna cambiare davvero la rotta, bisogna stabilizzare chi lavora nella scuola e nell'università, bisogna dare a chi fa ricerca il diritto e la possibilità di poterlo fare liberamente. Ci sono vari paesi in Europa in cui la ricerca scientifica e l'università sono in grandissima sofferenza. Invece di essere rottamati le vecchie generazioni, sono rottamate le nuove generazioni. Non gli viene offerta alcun tipo di possibilità di continuare nella carriera accademica e della ricerca, che ci sono dei vincoli europei che rendono molto complicato, diciamo, un rifinanziamento a questo settore. Il problema è un problema strutturale, perché senza ricerca, senza innovazione, l'unica cosa che si può fare è tagliare il costo del lavoro, che è quello che sta avvenendo. Ci sono vari paesi europei che stanno perdendo ogni possibilità, anche futura, di riuscire a sopravvivere nella competizione di prodotti ad alta tecnologia. Come invertire questo è un problema nazionale, ma è anche un problema europeo. Ci deve essere una comprensione da parte dell'opinione pubblica che la ricerca e la cultura non sono un bene di lusso a cui si può allegramente rinunciare, ma sono una infrastruttura fondamentale del Paese. Questo penso che sia la battaglia più importante che ci siamo impegnati a fare, e quindi è una battaglia culturale che poi deve diventare anche una battaglia politica, se troveremo degli interlocutori politici che saranno disposti ad ascoltare questo tipo di istanze.